Per far scattare una combo Uè, e ora frego La tornata vi fa Ciao bellissimi bentornati Dopo due giorni senza video E' tornato qui solo per voi Electric Mentre che non c'ero, ero a Milano ieri Per quello non sono usciti i video E' arrivato questo a casa mia, ok? Questo è ARMS ARMS, è l'ultimo gioco del Switch Che insomma, è sempre della Nintendo E oggi andiamo a vedere di che si tratta Perché qui ci semena, ci si accarezza il pub E cose del genere Questo me lo ha regalato Frank E quindi adesso l'ho aperto e lo inserisco nel Switch Eccolo lì Grazie Frank per questo dono che mi hai fatto E ricordati che ti odio, che la tua vita è inutile E facciamo partire ARMS Con Peo Non so perché però un po' l'ho atteso Un po' no Allora, dice che lo devo prendere in modo strano il coso Impugnatura con i pollici in su Non so se hai capito Allora, così Ci sono, devo impugnarli così La musica già mi piace Mi piace la musica A voi piace la musica A me piace Mi piace Basi Un giocatore Wow Allora, guardate tutti i personaggi che carini Si possono cambiare i guanti I cavoli Le madonne Non si sa che diavolo è È un casino C'è Springman L'uomo primavera Frank Non so se hai capito Questo quando arriva Solo fiori e farfalle ci sono Ribbon Girl Che è la ragazza dal fiocco Non so se hai capito Si chiama proprio come il fiocco che è in testa Ninjara Perché volevano richiamare le ninja Ste... deficienti Master Mumie La maestra delle mumie Ci hanno fatto il film No Min Min Meccanica Twintel Uh, questa fa i cazzotti coi capelli Ma ti rendi conto? Ma che sei? Bayonetta Cristo santo Tu sei una fica, eh Bite Bark Kid Cobra Beaches Helix Questo è simpatico Sembra simpatico Ma noi iniziamo Con chi iniziamo? Con Ninjara Perché per qualche motivo mi ricorda Kisuke Così a caso Ok, andiamo Andiamo avanti Così mi insegni che devo fare All'impugnatura ideale per ARMS E con i pollici in su Ce l'ho Ce l'ho, stai tranquillo che ce l'ho Ce l'ho in su Premi LR Ok, che devo fare? Qui si combatte? Mamma mia Vediamo un po' le passe di cano Bene Vai, ci sono Inclina per muoverti Wow Das warant Ok, ma Guarda come mi muovo Premi L per scattare Ah, scatto di qua Quindi schivo R per saltare Uh, uh Ora tira un pugno Boom Boom Beaches Boom Beaches Inclina le mani per colpi direzionali Pam Ok, vanno tipo Di lato questi così Pam Tira un pugno con entrambe le mani per una presa Boom Pam Da suonando Yeah Vai di qua, vai di qua Inclina i controller verso l'altro per parare Ha Hai visto come imparo? Inclina i controller verso l'altro per parare Quello già lo ho detto Ok, mi devo Premi Per far scattare una combo Uah E ora pre Da suonando Di qua Wow, avete visto che roba Mi devo abituare un po' a questa roba con l'inclinazione Allora, vediamo di fare sul serio Vai Facciamo sul serio Sono pronto, eh Oh, mi piace Mi piace Soltanto che non sono uno molto da motion control Sono uno più da divano È bella Invece così starò tutto teso Apri il ler Ah, qui posso cambiare le mie cose Fammi capire Ah, posso cambiare le diverse braccia Cioè, quindi qui Ci mettiamo questi Che è la tir La tribomba E qua ci lasciamo il chakram Così Famo un po' così Vediamo che succede Round one Vai, vai Tira il cazzotto, no? Ha Che volevi fare? Io mi paro, eh Io schivo, eh Dai Che devi fare? Pam Pitches Che vuoi fare? Wow Ci hai provato, eh Ma io schivo, eh Che mica stiamo a pocciare qui Dai, vieni avanti Fum Fum Doppio cazzotto, bitches Vieni qua Wuhu Da scuola Ah, ci hai provato, eh Zia Pam Oh, no Mi ha preso Stazzozza Che vuoi fare? Io mi paro, eh Mi paro, eh Non volevo colpire Proviamo il cazzotto inclinato No Accidenti Andiamo di qua Cazzotto inclinato No, non me l'ha fatto Cazzotto inclinato Non me l'ha fatto Accidenti Devo capire Stimotion controlla No, accidenti Sto a buscà Non va bene Sto un cazzotto Tenendo un altro Accidenti Tenendo un altro Parati Bravo Pam Accidenti Presa No, mi è arrivata prima lei Cazzottone Cazzottone Combo bicidiale Beciss Da scuola Da scuola Da scuola No, mi ha preso Stazzozza Maledetta Guarda, Dio Che vuoi fare? No, no Fermo Sto a morire Ninjara Non morire Cristo santo Al di qua Perché non mi fa il cazzotto inclinato? Non mi fa il cazzotto inclinato Quello a curva Tempo scaduto Fatto schifo Frank è colpa tua Mi regali i giochi del cazzo Proviamo con un castigatore, va? Andiamo col castigatore Guarda come mi muovo Ce l'hai il flow? Tu ce l'hai il flow? Ops Sono andato un po' di lato Oh ZADAN Oh, come non detto Andiamo di qua ZADAN Che vaffanculo Tu e mamma Guarda che ti fai Faccio male Perché non Accidenti Mi fa male quella Ma becca di questo Ma dai Mi sta facendo male Mamma Ma vaffanculo Io adesso Andiamo di qua Di qua Schiva eh Attenzione che questa è carica Eccolo Ma perché Accidenti Avevo schivato Eccolo Becizzo Si sta parando eh Non ci si para col peo eh Non ci si para col peo Ma io non c'è chi ha Pam Forse devo capire meglio Devo capire meglio L'inclinazione del cazzotto Aspettiamo che colpisca lei E poi lancio un cazzotto Perché questo sta sperando Che io sbaglio Eccolo qua Il cazzotto inclinato Pam Ok forse un pochino Sto capendo Ti dovrei dare io La direzione In poche parole Accidenti Mi ha preso Prendila che cavoletti Sta qui davanti a te Cristoforo Basta Super combo Mi ha preso Sono colato Ho perso Prendila Cristo santo Mio dio Sto perdendo Ho perso Allora Devo fare un po' di pratica Ma riproviamo adesso Stai calmo Stai calmo Ninjara Pam Pam Becca qua Zia Ti piace la patata? Ma te la do sulla faccia La patata Becca te sta patata Becca qui Zuzza Hai capito come si fa? Non lo so se hai capito Dai colpisci no? Che vuoi fare? Solo guardare il combattimento? Eh? Che vuoi fare? Ciung Aia Accidenti Ma come ho fatto a fare A togliermi così tanto? Pam Indietro Ok tutto Mi sto imparando muovere con l'inclinazione Ma è più complicato del previsto Avanti Pam Da su Ram Ta O fine va Il punto sta anche nel Oh Wow Ci hai provato zia Ma mi sono schivato Però un po' mi hai preso Mi sono schivato Ho detto Ma come parlo? Sono troppo teso Ah che liscio Micidiale Vuoi provare un altro cazzotto inclinato? Voglio impararlo Aspettiamo che colpisca la ragazza Vai indietro Frank Adesso cazzotto inclinato Ho un po' di curva Glielo ho data Non abbastanza Praticamente dopo Devo ricordarmi di Di dare l'inclinazione Dopo che l'ho lanciato Tipo lancio E inclino Via Vieni qua da papo Ma che ho fatto? Una schivata micidiale all'ultimo? Tempo scaduto Questa l'ho vinta io Non so se hai capito eh Certo Ce la farò vincere per un K.O. Cristoforo Vittoria Ninjera Ho preso i soldi Non so se hai capito Mi dai i soldi questo? Ah devo sbloccare tutte le armi Guardate che bello E' carino Proviamo un amichevole Dai Proviamo un amichevole Questa volta prendiamo Twintel Che sarebbe la brutta copia di Bayonetta O forse è la bella copia Bayonetta è una gran figa A noi ci piace la figa No scusate Peo ricordati di tagliare quel pezzo Sicuramente non mi ricorderò Ah ma è online questa cosa Accidenti L'online in questo ufficio fa schifo Frank perché mi dici di giocare online? Tanto non mi connetto Cristo Combatteremo contro un casuale Min Min è uscito Guardate gli stadi Arena Disco Accademia Ninja Il Santorio Il Grande Scodella Sfasciacarrozze Festiva del Cinema Lido Baruffa Snake Park Laboratorio Segreto Andiamo un po' allo stadio Boeing Dove sta? Anzi no No Siamo stati lì prima Arena Disco Bicis La sua rampa da grabà Perché a noi ci piace ballare Non so se hai capito A noi Quando mettemo l'arena Disco C'è scattano L'anima del ballo Che sarei io L'anima del ballo L'anima della festa Ok Scegliamo le armi Qui metterei per ora A sinistra un freezer E a destra un parasole Che boh È un ombrello letteralmente Mamma mia Molto il colpisco Con l'ombrello Zia Stai tenta Come fa a caricarsi Un po' devo mirare Devo ricordarmi Che questi motion controlla Un po' Devo non mirare E mi devo un po' Abituare Vedi che non ci colpisco Attento che Devo parare tutto Wow Sono riuscito a parare Gran parte della sua combo Pam Bicis Pam Bicis Accidenti Sto morendo Ma sto morendo Non va bene No Bicis Scappo No Mi sto sciogliendo Accidenti Faccio cagare il cazzo Aia Min Min Già inizi carica Pam Pam Che è quello a fare Che equipaggiato Che c'ha una bomba No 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 Perché Cristof Cristoforo Sto perdendo Come l'ha dannato Basta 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 Min Min Non mi farai un perfect Invece si Eccolo là Non dicono perfect Per non farti sentire una merda Ma mi ha fatto un perfect Insomma Prima volta che gioco a questo gioco E ovviamente faccio schifo Perché Sì Sono sicuro che ci sono altri tutorial Da vedere Da imparare Ed è qui ci sono tutti i tutorial Arms Le basi Attacco 1 Attacco 2 Attacco 3 avanzato Spezzare la guardia Botta e risposta E io a voglia le cose che devo imparare qui A voglia Ma per la prossima volta Electropeo sarà pronto Mica starà qui A pocciare A pettinare Il pube Ai tacchini Ce l'hanno il pube I tacchini Questa è stata una grande prova per il peo Una grande prova per questo canale E siamo usciti Sconfitti da questa prova Ok Abbiamo perso Oggi Ma non domani Perché tornerò Con Arms Se lo volete voi Soprattutto Se mostrate un bel po' di amore Pulsando qui sotto A forma di pollice in su Io lo capirò Se commentate Dite Continua a portarlo Io lo capirò Perché non sono un idiota So leggere Ma ricordatevi sempre E ve lo dico con estremo amore Con il cuore in mano Che vi amo E questo è Electric Bello Bello